Nome? Stefania. Luca. Cognome? Fabrizi. Zaccaro. Quando e dove vi siete conosciuti? Allora, ci siamo conosciuti nel 2012 al compleanno di Angelo Sgambati e ci siamo poi rivisti in rosticceria sempre da Angelo Sgambati. Colpa sua, colpa di Angelo. Nel 2012 al compleanno di Angelo Sgambati. Dove l'avete fatto la prima volta? In macchina. In macchina? Una canzone che ti ricorda voi? Mi fido di te, di Jovanotti. Cantacene un pezzo. La vertigine non è paura di cadere, voglia di volare. Mi fido di te, mi fido di te. Basta. Due respiri. Cantacene un pezzo. Niente vale come te e me insieme. Un tuo difetto? Sono testarda da morire. Essere puntiglioso. Un suo difetto? Ha la voce troppo alta. Quando siamo in compagnia ho difficoltà a parlare con gli altri perché c'ha sta voce fortissima. Rompere. Un tuo pregio? La voglia di andare sempre avanti. Amarla. Un suo pregio? La voglia di divertirsi sempre. Aiuto. Essere presente. Chi comanda fra i due? Io. Lei. Facci un sorriso. Facci una faccia cattiva. Chi è il più bravo a cambiare pannolini? Se sono pieni di cacca e la cacca che puzza, lui. Veramente? Sì. Assolutamente, se la cacca puzza, puzza, sì, è suo. Io. Chi è il più bravo a cucinare? Lui. Io. Chi beve più alcolici dei due? Assolutamente io. Lei. La cosa più romantica che ha fatto il tuo partner? Vabbè, la dichiarazione che mi ha fatto davanti al negozio e quando mi ha fatto trovare Mariolino dentro casa come regalo di Natale. A un compleanno mi ha portato a Garda e mi ha fatto una bellissima sorpresa. Una cosa che vorresti dire adesso al tuo partner? Vedi di fare il bravo il giorno del nostro matrimonio, se no t'ammazzo. Ti amo, Princi. Una cosa che vorresti dire a chi vi sta guardando? Se siete qua è perché siete tra gli amici a cui teniamo di più, per cui grazie e spero vi stiate divertendo. Grazie, grazie di tutto, sono felice che oggi siete qua con me. Un bacio grosso, ciao ciao. Un saluto alla vostra metà. Ti amo, amore. Ciao.